Vai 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 è quella di prima eh Dai Perché così entriamo alla scaletta Se no dovevamo fare il gran burrone a scendere Invece così entriamo alla scaletta Dai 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 Guardalo Vai dietro la pianta e poi la chiudi E no non mi piace Prima non vi ho filmato Ascolta Ma voglio vedere Vedi che lui va di là Vai avanti vai avanti Se volto ci buttano tutti Vai avanti Dai dai la scaletta La scaletta Dovete mangiare la banana ancora Andiamo alla scaletta Poi ci fermiamo là Alza la di più Dai Dai A questo Deve andare su più alto Hai visto Lo sasso è troppo Alto Fausto Alto Fausto Devi andare alto Se vai su Se vai su alto Se vai su alto col davanti Il dietro ti chiude sulla pianta Bravo Dai che andiamo giù dalla scaletta Ancora Ancora con sta pianta Spagliato Porto Copie Porto Copie Però devi dare No cercate di copermare al su lato Porto Andiamo in giù Qua ce n'è un altro Qua c'era anche un altro sentiero Che scendeva Qua ce n'era un altro Che andava lì diretto Non so più dove cazzo E Grazie a tutti.